Fede e innocenza sono reperte solo nei parvoletti. Al robo, così che muoia. In mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Penso e discerno che tu mi segui e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, dove udirai le disperate stride, vedrai gli antichi spiriti dolenti che la seconda morte ciascun grida. E tentano perché dolerti debbia! E vedrai color che son contenti nel foco, perché speran di venire, quando che sia alle beate genti. Dante, mi piace. Dante ha visto gli occhi di questa bambina, e per questi occhi ha scritto tutta la divina commedia. E vero frutto verrà dopo il fiore. L'amor Che muove il sole e l'altre stelle